Il 18 ottobre 2022 due aerei di linea hanno sfiorato la collisione nello spazio dell'aeroporto Marco Polo di Venezia. Mentre un Boeing della Ryanair con 174 persone a bordo si preparava al decollo, un aereo dell'Iberia proveniente da Madrid con 203 passeggeri si stava avvicinando per atterrare sulla stessa pista. A quasi un anno di distanza, il rischio fortunatamente solo sfiorato di quella che sarebbe potuta essere una catastrofe aerea è descritta nella relazione annuale pubblicata sul sito dell'Agenzia Nazionale per la Sicurezza del Volo. Tanto sarebbero state gravi le conseguenze dello scontro, tanto banale l'errore umano che l'avrebbe provocato. Secondo la relazione della SNV, un controllore della torre del Marco Polo, appena subentrato nel turno al collega precedente, inserì il connettore delle cuffie nella presa sbagliata, quella della linea telefonica. I piloti del volo in decollo si erano accorti che le comunicazioni non funzionavano e avevano allertato la torre di controllo, sapendo dell'arrivo dell'altro aereo, col quale tentarono inutilmente di mettersi in contatto con la frequenza d'emergenza. Con un rischio di collisione reale, il Ryanair riuscì a decollare e a liberare la pista, mentre il volo da Madrid si trovava ad 1,5 km dallo scalo di Tessera in condizioni di scarsa visibilità. Tenuto conto delle azioni intraprese successivamente dall'ENAV per eliminare le criticità individuate, l'Agenzia Nazionale per la Sicurezza del Volo non ha ritenuto necessario emanare ulteriori raccomandazioni di sicurezza.